Alice, io ci siamo scritti una lettera e la mia inizia ricorda il momento in cui ti ho visto la prima volta e la sua inizia, non ricordo bene quando ti ho visto la prima volta ma ricordo bene quando ti ho guardato adesso mi metto una canzone all'alice bravo, giustami per presenze provate, lascia stare chiuso vai beh dai ti abbiamo fatto bene bravi vedo l'ora di essere ubriano che emozione, incredibile chi sta guidando le nostre scelte, i nostri passi? io Marco accolgo te Alice come mia sposa con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita e da questo momento Alice e Marco sono marito e moglie grazie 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 Quando e dove vi siete baciati per la prima volta? Diciamo a parto della valle, non mi ricordo dove, tipo verso un parcheggio. Nel prato della valle, dietro lo zaino, sotto un palazzo ristrutturato. Tiriamo giù Costigliola che tanto Marco ce la compra nuova! Grazie a tutti!